Auguri a sto c***o Volevo farti gli auguri, auguri rumeno, auguri a te famiglia Auguri Silvietta Auguri Valli Viva gli sposi Auguri ragazzi Auguri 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 Valero Silvia Auguri di Martemonio C'è già di carta Dai Ponna Ponna Dai auguri Valero Silvia Dai Ponna Ponna Dai Auguri Dici solo auguri Ponna Auguri auguri Ciao ragazzi Oggi è una giornata particolare ed è per questo che ho deciso di farvi gli auguri di persona Ciao Galli Ciao Silvia statevi bene Auguri per il matrimonio E auguri per il matrimonio Grazie Mi chico auguri E' una giornata particolare nelle mie frequenze E' una giornata particolare Sė Auguri Auguri sposi Buongiorno Dani Buongiorno Silvia Sono davvero molto contento di partecipare a questo giorno speciale Vi auguro davvero i miei più sinceri auguri con tutto il mio cuore Sono davvero molto felice Siete due bravi ragazzi e vi voglio davvero bene Tanti auguri ragazzi, è il centro di questi giorni Ehi, sai chi ti saluta tantissimo? Stucca! Siamo venuti a farti gli auguri No, li facciamo, no, li facciamo, fa cagare, li facciamo Aguri Silvia e Valerio, tanti auguri Ciao Pepe e Valerio, mi sembro Gesù Quindi tanti auguri per il vostro matrimonio Vogliatevi bene e a tutto Pepe nel culo Grazie a tutti, sono stati felici, avete un'orata in vita E molto, molto, molto Auguri Valerio e Silvia Tanti auguri Pepe e Valerio di Viglia Auguri! Ciao ragazzi, vi faccio tantissimi auguri per questo giorno così speciale Vi auguro una vita piena di felicità e sempre piena d'amore Auguri Valerio e Silvia! Auguri Valerio e Silvia! Saluti da Cusna Ciao! Alla contraria, non è che ci sarebbe all'istante, ci chiediamo No, non auguri! Eccolo dà, auguri! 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 8, 8, 9, 9, 9, 10, 10 Palerio, 100 pensioni per 100 anni felici insieme Auguri! C'è venuto? Sì! Sì! Che cosa dico? Basta, basta! Può accompagnare solo! Si vede in lontananza, con scioltezza, non gli è pesato un cazzo, lui non molla, corso l'ultimo tratto il bomber! Valerio, io sono venuto fin qua, tre ore di camminata per farti un cazzo di video di auguri Quindi vedi di sposarti come Dio comanda Ciao Silvia, ciao Valli, auguri! Valerio, Silvia, tanti auguri di buon matrimonio, auguri! Sì! Sì! Voi! Sì! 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 Auguri Silvia, auguri Valerio! Auguri Silvia, auguri Valerio! Sì! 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 Parco Dio! Valerio e Silvio, buongiorno! Oggi è il vostro grandissimo giorno e noi insieme a Thomas e Alessandro vi auguriamo un felicissimo matrimonio e buona vita! Tanti auguri! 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 Let's game! Auguri Valerio! Auguri Silvia! Auguri Silvia! Anche da Tommy, appena sveglio, guardate che faccia gonfia che ha! Ragazzi, tanti auguri e tanta felicità! Auguri! Ciao Valli! Ciao Silvia! Ciao! Volevamo farvi tanti auguri per il vostro matrimonio! Sono le 19.33, io ovviamente sono già in pigiama, abbiamo qui il nostro Ciccio che è perché sappiamo è molto affezionato al vostro giardino, quindi auguri anche da parte sua! Auguri! Ciao ragazzi, tanti auguri! Ciao! Ciao! Campo, fai gli auguri a Valerio e Silvia che si sposano! Auguri a Silvia che si sposano e dateci dentro! Ci sc 리�ho! Aioах!? G gradually Hahaha! Ezzatari! Ezzatari! Ezzatari? Ezzatari! Natari 88! Dallvattadel! Valleria… Silvia ezzatari! dij lem Ellis delvattadel! Buon matrimonio! Anche! Augurami! Ho auguri Valdi! C'è anche la Silvia da fare gli auguri! Auguri Silvia! Auguri Silvia! Auguri Valerio! Ciao! Ciao auguri! Ciao Leo! Ciao Silvia! Profantate auguri per il vostro matrimonio! Ricordatevi una cosa, arriveremo anche a casa vostra! Ragazzi veramente tantissimi tantissimi auguri è una vita che è stata insieme veramente ve lo meritate ma sapete che se per qualche motivo dovreste cambiare idea c'è sempre la DeLorean di Marty McFly